Presidente, questo è il primo appuntamento di Paesagire. Quali aspettative ci sono dietro questa serie di eventi appunto culturali? Cominciamo bene con Stefano Massini perché la risposta del pubblico è interessante, notevole e soprattutto un dato statistico, direi che oltre il 60% dei prenotati sono persone residenti a Pieve di Soligo, quindi vuol dire che questo paese, che noi lo individuiamo paese come paesaggio, ha una certa consapevolezza del valore del proprio territorio e quindi quando è chiamato a intervenire interviene positivamente. Allora, sono tempi complicati per tutti e sappiamo cosa sta succedendo in giro per il mondo e cosa è successo negli ultimi 2 anni. Avere cura del proprio paese e quindi aver cura dei luoghi dove si abita, dove si vive, dove si lavora attraverso una chiave interpretativa che possono offrire gli artisti è sicuramente una strada su cui lavorare, quindi non sull'ospitalità di artisti intesi come eventi spettacolari solo dal punto di vista quantitativo, ma artisti che entrano a diretto contatto con la cittadinanza, offrendo loro una chiave interpretativa e una maggior consapevolezza del valore del luogo dove vivono e dove abitano. Allora, la cultura cos'è la cultura? La cultura è quando noi entriamo in contatto non da spettatori ma da cittadini attivi con il bello, con il piacevole, veniamo sorpresi o stimolati nella curiosità da un artista su un palcoscenico, da un pittore, da un danzatore, da un fotografo. Ecco, ogni espressione della creatività umana, quando diventa arte, è in grado di far sentire ognuno di noi un po' meglio di prima. Dobbiamo solo trovare il modo di convincere le persone ad avere un po' di fiducia in questo e venire a provare a partecipare. In questo programma Paesagire ci sono alcune possibilità di questo tipo. Come ad esempio l'appuntamento di questa sera con Stefano Massini, dove si parlerà appunto di emozioni. Ecco, anche qua emozioni è un tema abbastanza importante. Sì, abbiamo scommesso su Stefano Massini perché è uomo di teatro, nel senso che ha scritto tanto teatro per teatri importanti, ha scritto storie strepitose, ha scritto libri ed è diventato un grande narratore e si mette in gioco proprio su questa questione delle emozioni, cioè lui ha capito che se noi non riusciamo a vivere le nostre emozioni in riferimento all'altro e ad essere padroni delle nostre emozioni e soprattutto aver voglia di conoscere quella dell'altra, non scattano le relazioni. In questo tempo difficile avere fiducia nell'altro, nell'altra persona, nell'altro da noi, attraverso l'esprimere le nostre emozioni, credo che sia molto importante. Scommettiamo sull'alfabeto di Massini e speriamo di portarci a casa qualche sorpresa.